palco qui vicino a me, alla quale facciamo un bel applauso, Marta De Toni. Ciao e benvenuta. Grazie. Allora, abbiamo invitato Marta perché lei è un'esperta di vitigni, di vino, insomma questo è il tuo mondo. Però per partire e cercare di raccontare un po' di questo mondo dobbiamo nominare questa famosa Filossera. Perché probabilmente tanti di voi, non so se l'avete sentita nominare, ma c'è stato un prima e un dopo. Ce lo spieghi un po' per noi poveri ignoranti? Allora, facciamo un test per alzata di mano visto che funziona. Quanti sanno che cos'è la Filossera? La mia famiglia praticamente. La mia famiglia. Quando parlo solitamente di Filossera, la prima cosa che tento sempre di spiegare è che effettivamente nel mondo della viticoltura c'è stato un mondo prima della Filossera, che è stato il frutto di 8.000 anni di evoluzione della vite, quindi con tutto quello che ha comportato, e un dopo, che sono 150 anni, perché che cosa è successo? Nel 1860 fa la comparsa in Europa la Filossera, che altro non è che un piccolo insetto. È un insetto che si è scoperto provenire dall'America e che per nostra sfortuna si nutre solo della vite. Aia perché ha distrutto praticamente nell'arco di 20 anni, prima che riuscissero a trovare una qualche forma di soluzione, che in realtà una soluzione non è mai stata trovata, ha distrutto quasi l'80% dei nostri vitigni europei, dei vigneti europei. È stata un cataclisma, uno spartiacque incredibile che ha cambiato completamente la viticoltura, l'abbiamo dovuta proprio ricreare, ridisegnare partendo quasi da zero. E l'abbiamo fatto con un enorme compromesso. Che cosa abbiamo capito? Abbiamo capito che le vite americane erano resistenti a questo parassita, abbiamo preso le radici delle vite americane e ci abbiamo montato sopra i nostri vitigni. Questo ha permesso all'Europa di continuare a produrre vino. Quello di cui mi occupo io in realtà sono dei piccoli frammenti di memoria, ovvero dei pezzetti di terreno dove ancora oggi esistono delle viti a cui non sono state sostituite le radici, quindi delle viti ultracentenarie, delle viti a piede franco, inteso piede libero, cioè proprio franco inteso libero dall'innesto, che portano con sé il racconto di una tradizione e di una storia che arriva veramente da molto molto lontano. Esistono viti di 200-250 anni e che devono essere per forza coltivate in un modo che non è contemplato nella viticoltura moderna, ed è un mondo veramente molto molto interessante, vi assicuro. Quando è nata la tua passione per la viticoltura, Marta? E pensi, o meglio, qual è l'impatto che ha lo studio di questo tipo di cose nella società? Ok, allora, la mia passione per la viticoltura è una storia recente in realtà. Io mi sono occupata per molto tempo di ristorazione, facevo la cameriera. È una passione che mi ha sempre portato comunque a contatto con il vino, ma nel momento in cui incontro la viticoltura a piede franco per me è stato un colpo di fulmine, perché c'è comunque la passione per la storia, la passione per la memoria, per la tradizione, per la cura del paesaggio, qualcosa che comunque abbiamo un po' perso, no, nel nostro vivere quotidiano. Abbiamo parlato di tempo questa sera. Quel tipo di cultura ci insegna un tempo completamente diverso. Una delle cose più belle che io vivo nel momento in cui mi immergo in questi vigneti e nelle famiglie che coltivano questi vigneti è una sorta di tempo rallentato, è come se tutto funzionasse con maggiore armonia, è come se il respiro riprendesse il ritmo della natura, no? E quindi ci si sente veramente ad un altro ritmo. Ed è necessario, per forza di cose, che quelle viti vengano lavorate in quel modo, a ritmo della natura. E quindi ti rispondo a tutte e due le domande, nel senso che il senso di quella viticoltura, il senso da un punto di vista della società, è proprio ritrovare una serie di valori che nella viticoltura che io ho conosciuto come moderna non esistono. Tenete presente che la viticoltura moderna è fatta per la velocità, la produttività immediata. Un vigneto deve poter produrre subito, tanto e bene, quindi anche molto spesso forzato, ma in 20, 25, 30 anni deve essere stirpato e reimpiantato.
questo ha un impatto sull'ambiente che è qualcosa di pazzesco. Un vigneto a piede franco ha, come vi ho detto prima, anche 100-150 anni, è qualcosa che passa di generazione in generazione. Un enologo siciliano in uno dei miei viaggi mi ha detto una cosa molto bella, mi ha detto: quando tu pianti un vigneto ricordati di fare un figlio, perché in realtà il vigneto che tu pianti oggi tu non ne coglierai i frutti, cioè ciò che tu fai riecheggerà nel futuro di qualcun altro, e quindi in questo tipo di viticoltura c'è proprio questo genere di dilatazione del tempo, e secondo me è qualcosa di cui dobbiamo ritornare ad impadronirci. Certo. Tempo fa, quando ci siamo parlati di questa serata, mi hai detto che ci sono gli uomini ragno. Allora io mica ho pensato che a sé, no? E ho pensato che di uomo ragno ne conosco uno. Spider-Man. Chi erano sti uomini ragno? Allora, questa è una delle maestranze, delle professionalità che ho incontrato nei miei viaggi in giro per l'Italia. Siamo in questo caso in Campania, siamo nella piana di Aversa, e qui c'è un tipo di allevamento. Ecco, pensa quanto è particolare questa cosa, faccio un inciso. La vite non si coltiva, la vite si alleva. Cioè? Il modo in cui si dice della coltivazione della vita è un allevamento, come se fosse un animale. C'è proprio qualcosa che lega profondamente l'uomo alla viticoltura, proprio a livello interiore, sì, no? Allora questi tipi di allevamento sono degli allevamenti antichissimi, sono allevamenti di tipo etrusco, quindi risalgono veramente all'epoca pre o comunque contemporanea ai Romani. E immaginatevi che sono delle viti che sono maritate, esistono anche qui da noi le viti maritate, ma in questo caso sono maritate ai pioppi. I pioppi sono delle piante molto alte, queste viti raggiungono anche 18 metri di altezza. 18 metri? 18 metri di altezza, 150 metri quadri di superficie, un unico ceppo, 250 kg la produttività per ogni singola vite. È qualcosa di spaventoso, cioè uno non se lo può neanche immaginare. Noi siamo abituati a vedere, no? Ad immaginare i vigneti, no? Le spalliere belli, no, lì c'è una parete di 150, una vite, 150 metri quadri, 250 kg d'uva, una roba che uno dice, vabbè, come si può lavorare una vite di questo tipo? Ci vogliono gli uomini ragno, c'è niente da fare, ci vogliono gli uomini ragno e i loro scalilli. Questi scalilli sono delle scale che sono circa 30-35 cm, non sono molto alte, 20 metri, e hanno una particolarità: devono essere per forza costruite su misura di ogni singolo contadino. Perché la tibia deve potersi incastrare perfettamente tra un piolo e l'altro. Wow. Questo perché altrimenti non avrebbero le mani impegnate a sorreggersi, mentre loro agganciano questa tibia tra i pioli e hanno le mani libere per poter lavorare la vigna. È un'arte quasi circense, e la cosa straordinaria è che devono imparare a trasportarlo, perché voi provate a pensare di orizzontalizzare una scala di 18 metri, come l'ha tirato su poi. Quindi per poterla spostare si è costretti a caricarsela su una spalla, appoggiare l'orecchio sull'asse di legno per sentire le vibrazioni, e quindi quando la scala comincia a vibrare un po' troppo la si riappoggia per terra e poi si riparte. È proprio un'arte che viene tramandata anche questa di generazione. Per fortuna adesso stanno avviando la pratica per riconoscere questi tipi di allevamento come patrimonio dell'UNESCO. Ci siamo quasi, pratiche lunghissime, perché sono ovviamente economicamente poco convenienti da un punto di vista economico, anche se producono 250 kg d'uva, però ecco, si tratta di un vitigno unico al mondo, viene coltivato esclusivamente in questa zona, con Aversa, con un tipo di allevamento unico al mondo, quindi dovrebbe essere qualcosa di assolutamente di nicchia, invece il mercato non ci regala tanta attenzione, ecco, mettiamola così. Tu, Marta, dicevi che viaggi molto per cantine, per aziende, eccetera. Allora mi viene da chiederti questo: ma nel viaggiare in queste diverse aree del paese, hai notato che ci sono differenze professionali o la questione è esclusivamente legata alle singole aziende diverse? No, allora, innanzitutto c'è, questo penso lo abbiamo ben capito, c'è una sostanziale differenza tra la viticoltura storico-tradizionale e l'industria del vino. Allora, dove parliamo di industria del vino, parliamo di omologazione
sotto tutti i punti di vista e quindi anche delle professionalità. Quando invece noi andiamo a parlare di viticoltura storico-tradizionale, noi parliamo di qualcosa che è profondamente legato ai fattori climatici, del suolo, dell'allevamento, del vitigno. E ogni singolo areale, questa secondo me è una delle cose più belle che abbiamo in Italia, ci regala qualcosa di diverso, ma per ottenere questo qualcosa di diverso c'è bisogno di una professionalità diversa. Un viticoltore della Val d'Aosta che è abituato a lavorare con delle viti a pergola, quindi costruite proprio con una pergoletta alta 50 cm, ha una professionalità e una conoscenza del suo suolo, della sua vite completamente diversa dall'uomo ragno e completamente diversa dal viticoltore a pantelleria che invece ha delle piccole viti alte 30-40 cm che per essere protette dal vento devono essere poste all'interno di una buca nel terreno. La stessa necessità di ogni singolo areale è completamente diversa sulla base appunto delle caratteristiche dei suoli. Noi sappiamo che l'Italia da questo punto di vista è qualcosa di straordinario, cioè la diversità è un valore aggiunto in questo caso assoluto, secondo me. Quindi ci stai dicendo che ci sono talmente tante specificità, talmente tante particolarità che davvero ogni cantina probabilmente ha la sua storia, no? Ogni cantina, ogni piccolo appezzamento, ogni versante di collina deve essere, se vuoi lavorare in una determinata maniera, tu lo devi conoscere, devi conoscere la vite, come si comporta, Allora mi ricordo Salvatore Fernandez, è un viticoltore dell'isola di Pantelleria e lui è piuttosto anziano e non ha chi proseguirà il lavoro al posto suo, no? E mi dice sempre: io non so come fare perché ho provato a vendere ma non ce la faccio. Non è che non ce la fa perché non trova chi li compra, perché li trovo chi li compra, ma perché sono figli. Cioè lui me ne ha parlato in questo senso e non è l'unico, nel senso ognuno di loro quando mi racconta del proprio vigneto parla quasi come di un membro della famiglia, proprio perché è tramandato di generazione in generazione. Questo l'ha piantato mio nonno. Mio bisnonno mi ha detto che quando è arrivato lui qui la vigna c'era già e viene tramandata di generazione in generazione. Secondo me questa è un'altra di quelle cose che dovremmo riprendere. Il tema della serata, hai capito, è darsi tempo. Ed è chiaro con l'uva, se non ci si dà tempo, come si diceva anche con Mattia, no, all'inizio, la natura, la terra ha bisogno dei suoi tempi. Allora quali sono i tuoi pensieri qua? Allora, il vino è la natura in generale, la viticoltura necessita di tempo in ogni suo aspetto. E come ti dicevo prima, vivere in armonia con la natura significa rispettare i tempi della natura e significa riprenderci il nostro tempo, perché è fondamentale che attendere la vite ci insegna la pazienza, ci insegna l'attesa. Il vino ci insegna l'attesa perché, pensate, esiste un vino in Trentino che è il vino con l'invecchiamento e l'abbassamento più lungo al mondo, che per berlo bisogna aspettare 10 anni dalla vendemmia. Più pazienti di così è fatica di esserlo. 10 anni. 10 anni dalla vendemmia, perché c'è un tot di periodo di abbassamento, dopodiché c'è tutto un periodo di vinificazione, di invecchiamento in barrique, di affinamento in bottiglia, e dopo 10 anni può essere messo nel consumo. Ma anche il discorso del tramandare la vite da una generazione all'altra, nella viticoltura moderna, come ti dicevo, il vigneto viene stirpato ogni 30 anni al massimo e viene reimpiantato, quindi non c'è neanche il bisogno, no, di seguirlo, curarlo e prestargli l'attenzione, perché la natura, per poter funzionare bene, ha bisogno di tempo. Ed è il tempo quello di cui abbiamo bisogno per fare le cose fatte bene, noi come la natura. Marta, è stato bello ascoltare. Grazie. Un applauso a voi. E ora accendiamo l'entrata di Ice nuovamente.